Per noi il primo è il gruppo? Per noi il primo è il terzo gruppo. Pronto. Quattro, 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 quattro. Ah, perché c'è l'intermedio. C'è l'intermedio. Quattro. Prima. Prima. No, Elena. Grazie. Ciao, Chris. Non ti ricordi più? Ciao, ciao. Ciao, ciao. Hai più arrivato le banche? Si, si, già. Da un posto. Se li conosci? Pronto? Buongiorno, c'è un'oreccia di ricca. Cosa? Dove? No, no, no. Io sono tornato ieri in ferro. Bravo! Numero? Sì, 2, 5, 3. Ha portato giù? Numero ha segnato? Sì, sì, posso. Ah, sì. Bravo! È buono. Ah, non lo so. Il bello, no? Ah, non lo so. Il franco qui. Ah, non lo so dove l'ha fatto il franco. Allora... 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 Ma l'importante è che era per l'occasione. Ma lo so dove l'ha fatto il sistema. Che oggi magari quando vi do una corsa vede l'interno, non so. Bravo, stai a vedere tanto. Sei di là? Sì, sì. Sì, sì. Le chiavi tanto ce l'ho. Dopo le prendo. Io prendo il cascino e quando vado, non lo vado insieme. Bravo! Sì, sì, sì. Vado a vedere quando vado qua. Va bene? Bravo! Bravo! Sì, sì, sì. Perché adesso... Sono solo qua a Santana di Besolvi che c'è una gara atletica. Non so. Sono qua. Ah, io. Non so, non so, non so. Eh, sono già arrivati. Ok. Ciao, ci vediamo dopo. No, attenzione. Ciao, ciao. Non uscite di qua, ragazzi, che è l'atletica. Vieni. E resta di l'atletica qua. Bravo, bravo, bravo Paolo. Bravo! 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 Vai Chiara! Vai, Stefano! Eh, whisky no? Whisky. Grazie. Grazie. Bravo! E тут fate il giro di là. Fate il giro dìlla, fate il giro dentro all'oratorio. non è ancora arrivato di piccolino vai amore vai amore vai amore vai tommy ma io ci sono già arrivato la macchina è bella 86 vai santo vai santo vai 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 l'ora che è finita vai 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 bravi ragazzi bravi bravi eh ragazzi guarda io avevo voluto studiare anche io guarda porca miseria no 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 Grazie a tutti